Trasforma natura. Trovo uno splendido fungo marrone e lo trasformo in un castoro dal gran codone. Prendo un carciofo pieno di spine e lo trasformo in un leone con gli occhi a puntine. Vedo una mela rossa e gustosa e la trasformo in una biscia un po' dispettosa. Scopro un giglio assai delicato e lo trasformo in un bel pesce che nuota beato. Guardo un bell'albero di Natale e lo trasformo in un ragno che scende e che sale. Trovo un fiore con i petali gialli e lo trasformo in un granchio che sta tra i coralli. Prendo un bianco cavolfiore e lo trasformo in una pecora che è uno splendore. Vedo un cactus che sta dentro un vaso e lo trasformo in un corniglio che arricce il naso. Scopro nell'acqua una grande linfea e la trasformo in una volpe dalla rossa livrea. Guardo una pera appetitosa e la trasformo in un nonno Loris che si riposa. Buonanotte